Ciao, bravo, così, ecco, davanti a te, si trova una scusa, per uscire di casa, e questa è la serata spettacolia, il baciatone, fatti mandare dalla mamma, a prendere i lati, ecco, eccole, forta腳, si vede ad un altro, nella mano, grande Luciano, bravissima lei, Andiamo, andiamo, andiamo Cambio, vai Leggermente in vantaggio Vai, Gabriella Attenzione Forza, Gabriella, forza Chiudi, Gabriella, chiudi, chiudi Vai, con quinto, l'ultimo L'ultimo, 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 l'ultimo Forza, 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 la maia Guarda l'ultimo, che calma Andiamo, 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 andiamo Andiamo Eeeh Che cazzo Brave le donne comunque Brave le donne